Porca puttana Vieni qua, vieni qua Cazzo Non ce l'ho fatta a prenderlo Vieni qua Grazie a tutti. Sì, sì, stai zitta, stai zitta, stai zitta. Lo so già. Devo prendere una pausa da questa cosa. Bene, ci siamo preparati per questo. Polverizza il suo record. Subito. Niente da fare, non lo polverizzerò più. Non lo so. Non lo so che cosa succederà tra poco. Ha una velocità di 317 km ora. Out del cazzo. Non penso di farcela, ok? No. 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 Ce l'ho fatta. Ce l'abbiamo fatta. Via. No. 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 Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Oddio, non ho visto se ce l'ho fatta. Sì, ce l'abbiamo fatta. Oddio. Oddio. Senti, la gente ti segue. Tutti parlano di te, ma ti dico che se vuoi davvero fare colpo, fai come ha fatto lui. Fallo con un mezzo sotto i due e cinquanta. Tutto qui. Bene, chi vivrà vedrà. Amico, non capisci. Sto dalla tua parte. Già, certo, come no. Senti, lascia stare. Ci becchiamo dopo. Ok, a dopo. Ti rendi conto? Cercano solo di sminuirci. Beh, io non ci sto, al diavolo. Vogliono meno di due e cinquanta, l'avranno. Non so tu, amico, ma io ripeterò la corsa solo per zittirli tutti. A più tardi. Grazie a tutti.